fame il mondo che speravo non era così il mondo che mi hanno raccontato non era come una belva feroce il mondo è un infame o affamato di morte non sono nato per raggiungere subito il fondo e non per raschiarlo sono un angelo scuro in volto e ho la gola arida come la terra che ingoio sono un caduto che fa ammenda e chiede perdono se qualche male ho creato solo la morte mi può liberare e capire sciogliendo questa catena che mi tiene agganciato con fatica a questa vita volevo tornare dicendo che non vi sono più schiavi invece ho visto solo uomini lasciati allo sbando e sottratti di ogni libertà di crescere come tali non so se sia vero che esiste un miraggio di terra lontana dove si può avere un sorso d'acqua pulita ma di sicuro là i bambini non colgono cotone per darlo in cambio di riso potrò essere un uomo forse se un bambino qualunque guardasse la mia terra e ponesse una mano sul cuore pensando che è fortunato ad avere un sorriso adesso e ora non condividendo lo stesso mio destino non condividendo lo stesso mio destino non condividendo lo stesso mio destino non condividendo lo stesso mio destino